Buongiorno Italia, sono qua dal Michele, no? Purtroppo non avevo la fotocamera dietro, era molto divertente. Siamo andati in un campo demolizione a entrare in 3 camper che c'erano e nelle macchine a tirare giù pezzi, sistemi Mercedes eccetera. Però vabbè, è andata così. Non ho fatto neanche le riprese col telefonino, sono stato scemo perché almeno in casi di necessità si usa quello. Però vabbè, oggi vediamo come montare la pompa dell'acqua. Michele ha trovato una pompa dell'acqua praticamente nuova, la sua era partita e adesso vediamo come si fa. Ecco, siamo nel camper di Michele, camper che tu hai già visto, un bellissimo camper, e lui testa di cassatamente vuole venderlo per prendersi un scarosso 1000 volte più scarosso di questo. Scarosso. Ha trovato il Mercedes, sai, quello patente C, figo, fuori è una figata, bellissimo, però dentro è vero che Michele si fa tutto da solo, però ragazzi, boh. Sono qua che non so neanche io cosa consigliargli, perché da una parte è figo, dall'altra anche come mobile ha da rifare un po' tutto, hai capito? Quindi, non lo so, si vedrà. Non diciamo dove l'ha trovato, se no glielo ciullate nel caso in cui decida di prenderlo, e 3.000 euro sembrerebbe anche buono come prezzo, insomma. Aspetta che pieno di moscati, è una roba incredibile, qua scorse ogni volta. E stasera vado anche a mangiare nella famosa pizzeria, no? Quella vintage, dove ti fai una mega mangiata, ti prendi pizza e Coca-Cola a 6 euro. Ma pizza con i controscatoli, porca miseria. Sì, perché sono paretto, ha detto Michele. Ma sono ricco dentro. Go i budai de oro. Infatti mi paga io la pizza stasera. Esatto, che faccio mangiare una fetta della mia pizza. E comunque no, tu eri entrato in questo video, soprattutto se non sei un tu che già conosce le stronzate del canale, ma uno che era interessato al montaggio della pompa, per vedere il montaggio della pompa, dai, vediamo quello. Allora, vedi nel sotto del gavone di Michele, lui ha il famoso cinesasto, purtroppo non ero presente quando l'ha montato, quindi ti sei perso il video con le istruzioni, vabbè, colpa del destino, sarà mia colpa mia. E poi vedi ha quella cosa blu, si chiama vaso di espansione, dovrebbe servire, e qua uso il condizionale per mettermi con le mani avanti, a rendere l'uscita dell'acqua omogenea. Adesso vado a prendere la cassetta degli attrezzi, comunque vedi quella lì a destra nera nell'angolo, quella lì è la pompa dell'acqua, così la si riconosce anche come forma, no? Spero si senta bene perché sto tenendo il microfono dritto, sarebbe un microfono monodirezionale. Ecco, vedi, questa è la pompa della fiamma, sembrerebbe nuova, che Michele ha trovato. Valore di una pompa dell'acqua della fiamma sei indicativamente sui 100 euro, la puoi trovare a 80, 120, dipende dove vai, insomma, però il valore è quello. Non toccare, amore. Questa invece è la mia bellissima cassetta di attrezzi, tutta spaccata, perché credevo che nelle sue avesse anche la funzione scaletta, ossia che potevi montarci sopra, invece non puoi montare sopra le cassette degli attrezzi, quindi segna sta roba. Ciao Zingari! Chi? Cosa fai? Ah, io sono Zingari! Ah, ho capito, mannaggia! Con la barba sopra! È vero, mi hai scammato subito. Con la barba lunga. Vediamo se riusciamo a far capire qualcosa. Michele adesso ci descrive cosa sta facendo. Questo. Allora, la Gioia intanto molla un tubo, io mollo l'altro tubo. Buono. Quindi praticamente devi riprodurti, fare un bambino. Perché c'è ancora pressione, hai schiattato i rubinetti. No, non sono integrato. Faccio io. Allora, magari prima di fare, esatto, apri tutti i rubinetti con la pompa dell'acqua spenta, ovviamente, in modo che butti fuori l'acqua che è rimasta dentro, in modo che non allaghi, insomma, quando poi la apri. Scherzi, è pericoloso. Io posso mettermi qua? Sì, là sì. Ci andiamo, guardi. Esatto. Hai visto, tu ce l'hai quella grande, io ce l'ho quella piccola. Ok. Ok, Yuri. A postissimo, aggiudicato. Oh, vado. Vadino. Allora, intanto togliamo via il tubo di mandata. Togliamo via questo tubo qua. Adesso dove che l'acqua va in pressione. Ah, davvero? Sì. Questo qua va in pressione. Hai capito che va in pressione? Era acqua. Vedi Gioia che va in pressione? C'è ancora acqua dentro. Ma sì. Aspetta che togliamo un bidon, lo mettiamo sul bidon, se no va al lago del camper. Quindi accessori da portarsi ad avere a portata di mano, innanzitutto delle stracce e un asciugamano che non si sa mai. Questa? Ma è questa Mattia, papà. Papà? Fai questo, papà. Lo stesso Pignolo. Ma perché sei sempre qua? Ma cosa ti sei fatto sulla bocchetta qua? Cos'hai?
Ci hai messo il rossetto? Sì. Guarda, comunque va passetta che muovia tutto l'ambaradan. L'ambaradan. Termine tecnico. Questo come smonta il camper. Avevo qua del negativo. E adesso togliamo via la pompa. Guarda, l'acqua qua comincia già a correre. Correre significa correre. Adesso togliamo la pompa prima che allaghiamo tutto. Questa qua è la pompa, quella. Mi ha tagliato il cavo del negativo e il rosso lo ha sfilato. E si accompagna a quest'altra, uguale, identica. Adesso smontiamo il filtro della pompa che è qua dentro. Questo qua. Togliamo via il coperchio. Sempre se la mia gioia me lo lascia fare. Vero patata? Una. E due. E due. E questo? E poi cosa facciamo, gioia? Questo. E dopo facciamo qua. Ecco qua, sto qua del filtrino. Vedi sporco che c'è dentro? Posso vedere? Ah, quindi hanno anche un filtro. Ho visto, passo Visto? quella piccola. Ecco quella piccola, così almeno Quindi comunque se uno ogni tanto vuole fare la manutenzione può aprirla e hanno un filtrino. Questa è quella della fiamma, ricordiamo, fiamma acqua 8. In ogni caso dovrebbero essere strutturalmente tutte abbastanza simili. Ora siamo arrivati allo step che la chiude, quindi solite 4 vite da richiudere. Bon, adesso ritacchiamo tutto. Quindi il tubo dell'acqua, in questo caso collegato al vaso di espansione, ma poteva essere diretto. Ma guarda dove si attacca questo. Quindi così e fascettina. Quella parte lì senza il filtro ovviamente è quella che dà l'acqua, mentre la parte a destra col filtro è quella che la riceve, quella che la pesca. Io passo quella piccola adesso. Cosa, la pompa dell'acqua piccola? Mi palle tu sai. Cos'è che è il papà? Rompi palle. Ma no, non si dice. Ha detto rompipallo prima. Rompi palloni. Rompi palloni di calcini. Quindi tubo 1 collegato, e hai visto come si fa, molto semplice. Tubo 2 stesso meccanismo, cioè sono come i tubi di rubinetti, cioè li infili e poi con la fascetta metallica li chiudi, no? Vedi col cacciavite come sta facendo Michele. Intanto la Gioia sta smontando. Ci sono le chiavi su? Aspetta, Gioia ferma. Ok. Ferma il Sì, mobile. sono le chiavi su. Aveva già girato il quadro. Sì. Siamo arrivati al punto che Michele ha fissato i tubi dell'acqua. A te probabilmente interessa la parte elettrica. Allora fa vedere. Quello cos'è? Il positivo e quello Guarda il rosso? positivo. Ma va prima il positivo e dopo il negativo? Beh, è uguale anche perché la pompa si staccata adesso. Non Ah, così, ok, in questo come caso io. è uguale. Positivo. No, già sta attaccato. Ah, è rimasto incastrato il coso. Pinzetta? Ecco, è qua. Tolta. Sì, non devi lasciarla incastrata, cioè è una cosa, diciamo, che abbiamo fatto noi in più, così. Un diversivo. Poi, Ma che riprese proprio. vabbè, intanto proviamo. Tocchiamo questa qua di qua. Boh. Positivo, negativo, dove sono a finire? Ok, giustamente, allora il negativo, beh, non potevano farlo anche quello con l'attacco come il positivo, cioè cava e metti. Sì. Giusto per complicarci un po' la vita. In questo caso, e solo in questo caso, Michele deve spellare i fili e collegarli tra loro, quindi intrecciarli e poi con del nastro isolante. No, mettiamo capicorda. Capicorda, ecco. Cioè era così semplice il nastro isolante per me, no, inventiamoci cose Con la nuove. mano. È quella del papà, vedi? Eccola! Sì, fa le cose, no? La
Sì, però manca l'acqua adesso. Tanto proviamo a vedere se funziona. Cioè, l'abbiamo trovato su un camper incidentato. Ah, ecco. Questo è un presostato, quello che sto regolando io con la chiave a brugola da 2,5. Ce l'aveva Mattia, lo sai quella? Il presostato. È un presostato che serve per regolare la pressione. Quando lei arriva in pressione, automaticamente dietro a come vuoi, se tu la stringi gli dai più pressione, tu la molli gli dai meno pressione all'impianto. Quindi tu invitandola, Ce l'aveva Mattia quella di fare. esatto, ce l'ha Mattia, tu invitando, avvitando la regoli e gli dai più pressione. Posso fare? E quando lei arriva alla pressione che tu l'hai attarata con la chiave a brugola da 2,5, 3, 2 Posso fare anche io? e ora Ordunque. ordunque, se voi guardate qua la pompa, cucite un attimo Yuri, vedete che ha due clips, una sotto e una sopra, vedete? Allora qua è dove arriva il positivo e tutto questo pezzo qua è il presostato, è un presostato. Allora se tu lo metti la parte sopra è continuo, cioè tu qua puoi mettere un interruttore comandato dal quadro comando e evita il presostato. Se tu lo colleghi sotto si collega tramite il presostato, quindi quando arriva in pressione si collega. Poi un'altra cosa, se c'è qualcuno interessato al camper che io voglio venderlo, fatto che fammi un fischio, mi fa una proposta, perché un'idea chiara per venderlo non ce l'ho, sinceramente non ce l'ho. Ci ho speso sopra un sacco di soldi, quello sì, però sono consapevole che il camper è vecchio, quindi automaticamente se qualcuno può interessargli, io sono qua, o tramite Yuri o io tramite Facebook mi può contattare e così ci possiamo mettere d'accordo, insomma, visto che voglio cambiarlo. E un'altra cosa ancora, Giovanni, moglie di spaccare i coglioni, vivi, lascia vivere e non sta a rompere le palle alla gente. Chiuso il discorso, non ripeto più, non mi piace ripetermi, perché non sono una persona che mi piace ripetersi. Chiudi tutto, stappi i cazzi tuoi, non rompere le palle alla gente, ok? E stappi i cazzi tuoi. Grazie Giovanni. E si muove. Ok, fra un po' capiremo cosa sono i capicorda, cioè almeno io capirò cosa sono i capicorda. Allora, ecco qua cosa che sia capicorda, noi diciamo capicorda, però anche se in realtà non sei proprio capicorda, però comunque è un pressacavo. In poche parole, metti un cavo di qua e lo chiudi con la sua pinza, metti l'altro cavo di qua e lo chiudi con la sua pinza e qua il cavo non si muove più, è anche isolato. Ok? Yuri? Ehi, Capito? capicorda. Ok? Sì. Are you ready? Via. Boh, me lo sei. Andata? Madonna. Del lusso? E saluti Italia! Italia, seppur in controluce, allora siamo io e Michele, indovina dove siamo? Indovina? No, sbagliato. Siamo fuori dalla Top Group e domani mattina abbiamo l'incontro per fare il video assieme, quindi presentazione dell'azienda, fatta un po' bene, un po' alla buona, come sempre, come le puntine del mondo insegna, e dopodiché ci presenteranno loro, cioè vi presenteranno, o forse anche a me, Pullmin. Approfitterò dell'occasione per chiedere anche se la pompetta dei termi è normale che faccia quel rumore là. Pompetta. Pompetta. Sì, giusto, pompetta. Pompetta. Fuma me dentro in camper, cagara. Pompetta. E me fumo dentro casa, era bene amati.